2, occhio eh Vedi? No, non li vedo, però rompo uguale Adesso sono le tue ore 7 Ok, ne vedo uno Deve essere 109 Vado a vedere No, questo sono io Ah, quello sei tu Ok No, non li vedo più No, io non li ho visti, vedo te e mi unisco a te Erano 200, penso 209 Ma che non si sono sparati, quindi o sono due russi o sono due tedeschi No, passo davanti, ti seguo io Sì, adesso stavi sotto il muso, non ti vedo più Io sto per 3,50 Vengo io, vengo io Ok 3,37 ora A salire Ok Ok Stringo anche un pochino verso di te, così Pesantino eh Beh, se Se perdi un po' di velocità, sì Ma è un po' pesante, sì Quello di acro usavo due tonnellate in meno di questo Due tonnellate, ammazzo In meno, sì Una roba così Cioè, 2000 kg sono tantissimi Comunque sei pulito eh Stiamo continuando ad andare su Ti vedo Vado verso destra, così È più facile per te Il tuo promotore Ho virato verso destra eh, Flavio Ok Non ho capito, scusami No, no, niente Perché io ti vedo Ok, non so se mi vedi Io livello e ti aspetto qui Dammi la prua Allora, la prua 284 4000 metri Ok Torgo motore Aspetta, devo tirare via dai montanti Siamo proprio in mezzo al nostro triangolo 4000 hai detto eh Sì, sì Visto, visto Sono con tre 290 Sono fermo Praticamente Si sente il mio respiro Nella mascherina Viro verso destra Viro verso destra eh, piano piano Toppio Ti vedo Sei pulito Mi ho tolto i flaps Sì Sì, sì, sì Ho virato verso destra eh, Flavio Ma hai in contatto davanti eh Sì Visto Proseguo Do un po' motore Metto una e trellata Ok, sei qui Perfetto Sei pulito dietro Deve essere rosso, Fabio Perché c'ha la silhouette chiara Sì, la silhouette è chiara Infatti, sì Anche non ci ha visto C'è un altro Sono due contatti Sono due contatti Che volano più o meno un parallelo Uno un po' più in alto Che non si è accorto di quello più in basso Listo Adesso uno Sta virando verso sinistra L'altro Deve quello che ha virato Hanno virato tutti due Però Forse un 109 Però non lo so Sì, è un 109 Il primo è un 109? Sì, quello che stai seguendo è un 109 Ok, allora occhia all'altro Anche l'altro sembra un 109 Un 190 comunque dalla silhouette Sembra un tedesco Attenzione dietro Ma che mi sto guardando Un 109 Un altro 109 Hai virato a sinistra? Sì C'era un 109 Che ci ha fatto un boom and zoom Meno male che è uno dei nostri Che proprio non l'avevo visto Questo sopra è un 109 Sì, sì Sono tutti 109 E' uno che ha picchiato Sì, però l'altro ha ripreso Perché ha visto che era tedesco Eh, questo è russo Fabio Russo, russo sotto di te Il2 Il2 sotto di me? Sì, sì, vado io Aspetta, aspetta Aspetta Sì, russo, russo Non ti ho lì sorpreso Vai, vai Ti vedo Vedi? Eh, sì Ti vedevo due secondi fa Sì, ok Sì, dovresti essere tu Ti vedo, sì Ti sono dietro Sì, sì Ti sono dietro Eh sì Io non ho jacke Questo gioco qui è importante Capirgli subito Il silhouette Ok, ce l'ho ancora Ci sono anch'io Va bene Mi sta passando accanto Questo è buono Tiragli eh Eh, no Non sono riuscito a farlo Il frontale Ce l'ho nato Ce l'ho nato C'è il compagno Ok Stai incrociato adesso Visto Quindi occhio Ok, gli stai tirando Io ti guardo le spalle Inchia Fallato Eh, ho visto Attenzione al compagno Oh, che tuo mondo Quelle ali lì Che l'ho ripreso L'ho ripreso Guardati dietro L'ho mancherato comunque Eh, lo so Ho visto Non ti preoccupare Sì, mi ha tirato Mi ha tirato Ma ce l'hai ancora? Sì, ce l'ho ancora Sta tirando Arrivo, arrivo, arrivo Sta fumando Arrivo Vai dritto Vai dritto Non salire Vai dritto Eccomi Ecco, ci sono Ci sono, ci sono Oh, cazzo L'ho cicchiato Comunque Lui è lento Ti dovrebbe aver mollato No, ce l'ho ancora No, arrivo Tieniti veloce Tieniti veloce Che è lontano ancora Non ce la fa a prendere Tieniti veloce Che ci sono Ci sono Tieniti così Tieniti così Perfetto Tieniti così Colpito Ok, ti ha mollato Ti ha mollato Sto arrivando Attenzione che poi ci deve essere anche un altro Attenzione Visto Ok, l'altro sta dietro di me Veloce Adesso è un 109 Lo vedo comunque Gli vado Perché devi abbatterlo Quello lì Va bene C'è uno che fuma dietro di te Sì, è quello a cui ho sparato io Ma 109 Quell'altro Perfetto Non vi prendete Vi siete passati vicinissimi Minchia Occhio eh Facciamo l'espira Ci sono le 109 Con le skin bianche Deve stare attenti Ok, Fabio dove sei? Sei quello alto o quello basso? Sono quello basso Sto seguendo Sto cazzo L'ho perso Puttana miseria Ah, eccolo lì Oh, quanto manovra ancora Dopo tutti i colpi che si è preso Non ti vedo più, eh Guarda, sta andando dietro quello con... Visto, visto, visto Occhio dietro, occhio dietro Che c'è un altro cazzo, eh Direi che è andato Ma sì, va No, no, ma assicuriamocene Perché Allora, ti dovrei vedere Adesso ti vengo Ti vengo in coda, Flavio Prima di su, ecco mi vedi Sì, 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 ti vedo, ti vedo Ti vengo in coda Tiralo a sinistra Così mi guardo dietro Leggermente Sì, sì Ok Mi spiace non essere riuscito ad abbatterlo Con quella raffica, porca miseria Hai un cazzo in coro sotto di te Ma era Un best tedesco Ah, ma è così, eh Anche io l'ho seccato prima Due volte Ma io ho tirato tanto oggi Ma non ci ho preso quasi niente Dunque io ti ho perso In questo momento Vengo io, vengo in guida a te Vengo in guida a te Ok Abbiamo il cazzo dietro Ma è tedesco Eccoli, eccoli Fabio Do sinistra, stringi Cinque contatti Sta venendo verso di me Stai che ti individuavano subito È tedesco Un 190 A meno che non fossi tu No, questo è vero, eh Allora ce n'era uno dietro di te A questo punto Perché lì eravate due Non voglio operare Quello è un 109 Ha fatto un boom and zoom Adesso ce n'è uno davanti a me Più alto Mi d'ho perso un attimo, eh Sì, sì Ok, tanto siamo qui Adesso Questo è un 109 Ok Io sono in virata destra A salire Questo cos'è? Aspetta che c'è un contatto più sospetto 109 109 Dammi la prua Allora la mia prua è 018 A salire